È ufficiale, è successo anche al mio canale. Era un po' di giorni che YouTube mi suggeriva video di canali, alcuni anche molto grandi, demonetizzati ingiustamente perché riconosciuti come pieni di video prodotti in serie con l'intelligenza artificiale, solo per fare visualizzazioni. Vedendo quei video ho pensato, accidenti, questo fa capire che questo lavoro non ha alcuna garanzia, che possono licenziarti senza giusta causa dalla mattina alla sera. Nonostante i video provenissero da canali dai contenuti più disparati e soprattutto da canali che palesemente non producevano contenuti spam fatti in serie, non ero preoccupato, perché ho pensato, figuriamoci se YouTube se la prende con il mio piccolo canale. Ed invece, un bel giorno mi arriva la mail di YouTube che mi dice che il mio canale non è più idoneo per essere monetizzato. In prima battuta, avendo visto i video degli altri YouTuber, non ero sorpreso, ma semplicemente arrabbiato. Arrabbiato perché c'è la grande bugia che dice che il mio canale è stato marcato come non idoneo non solo tramite il terribile algoritmo, ma anche da revisione umana. Peccato che se qualsiasi di questi revisori umani avesse fatto partire un po' di video random, non solo avrebbe capito che si tratta di video autentici, ma avrebbe anche notato la diversità di contenuti. Chi mi segue da tanto lo sa, ci sono sia video banali con brevi filmati registrati nella vita reale, sia video di videogiochi, sia guide per il computer, sia curiosità in stile geopop, ma anche video di viaggi montati con tanto impegno. Poi sì, anche io ho sperimentato con l'intelligenza artificiale dei brevi video animati, ma sfido chiunque a dire che ho spammato video fatti con l'intelligenza artificiale per fare visualizzazioni. La mia unica colpa forse è che ho diversi video di successo dove parla una voce robotica mentre scorrono immagini. Questo perché non sono bravissimo ad esporre ed in passato, molto prima dell'intelligenza artificiale, non ho mai usato la mia voce per raccontare le cose. Ma vogliamo parlare del mio video su andare a vivere alle Canarie pro e contro, che ha avuto più di 600.000 visualizzazioni? Anche se non parlo io, le informazioni contenute in quel video chi le ha reperite? Le foto chi le ha fatte? Il video chi lo ha montato? E poi sì, non mi faccio vedere, perché ho sempre pensato che se un giorno avessi avuto successo, non avrei voluto essere riconosciuto per strada. Si chiama privacy, caro YouTube. Posso concordare di non aver prodotto sempre video di qualità, ma in questi casi sono stato punito con le poche visualizzazioni, no? E poi anche se dei miei video del passato non rientrassero nei nuovi requisiti, mica puoi fare una legge retroattiva su un canale che ha più di 5.000 video. La cosa che mi fa arrabbiare è che già il mio canale, nonostante abbia più di 10.000 iscritti raccolti a fatica in più di 11 anni, è già fortemente penalizzato da un algoritmo che tutta la comunità di YouTube critica e che mi fa avere, se va bene, 100 visualizzazioni a video. Ma non solo, mi penalizza perché faccio contenuti troppo vari tra di loro. E sì, perché se sei arrivato nel mio canale per i video sui viaggi, non te ne frega magari niente dei video sui videogiochi, o se sei arrivato per i video sulle barzellette, non ti interessa delle guide per il cellulare. Inoltre, il mio canale che si chiama Oggi è un altro post, perché è nato con l'ambizione di fare un video al giorno, ma un bel giorno scopro di essere penalizzato perché pubblicare troppo finisce per non far mostrare tutti i video anche a chi mi segue assiduamente, e quindi anche lì mi sono adattato e ho iniziato a pubblicare meno. Ho poi dovuto a malincuore ridurre il numero di argomenti che tratto, magari aprendo canali dedicati dove riparto da zero senza monetizzazione ed iscritti, lavorando quindi gratis perché l'algoritmo YouTube non sa gestire la diversità sui singoli canali. Insomma, voglio dire, mi son dovuto piegare a tutti i cambiamenti e limiti della piattaforma. Non ho mai mollato nonostante il numero di visualizzazioni ridicole. Cioè, ma è possibile che Human Safari, che è sicuramente più bravo di me nel montare e riprendere, fa 1 milione di visualizzazioni a video e io ne faccio a malapena 100? O sei il numero 1 o sei 0 in questa piattaforma. Ma va bene, non sono mai riuscito a fare di YouTube la mia professione, e meno male, se no ora sarei disperato come YouTubers più grandi. Ma almeno mi dava qualcosina che era anche una piccola soddisfazione personale. Ed ora che fa? Mi toglie tutto solo perché ha un algoritmo fatto male e revisori che non controllano neanche? Se almeno questo simpatico algoritmo restituisse tutti i video incriminati, uno potrebbe anche vederli, e anche se non li reputa sbagliati, potrebbe anche decidere di cancellarli. Ma no, neanche quello. Ti dicono che non vai bene, ma non ti dicono per cosa. Assurdo. E poi, oltre il danno alla beffa, che cosa puoi fare quando ricevi la comunicazione che hai perso tutto per un algoritmo imperfetto? Hai 2 possibilità. Opzione 1. Aspettare 3 mesi e rifare domanda. Peccato che, viste le poche visualizzazioni che ricevo, mi mancano molte ore di visualizzazione per riavere i requisiti. E peccato che anche se ce la facessi, mi boccereste di nuovo perché non ho cancellato i contenuti che non vanno bene, perché non so quali sono.
Opzione 2. Puoi fare ricorso entro 21 giorni, creando un video che spiega che sei una persona reale, che fa contenuti reali, mostrando come crei i tuoi video, cosa onestamente un po' umiliante per chi è su YouTube da anni, ed in più ti minacciano velatamente per scoraggiarti, dicendo che se perdi questo ricorso potrebbero demonetizzare anche tutti gli altri tuoi canali. Io comunque ci ho provato a fare questo video per farmi riabilitare. Il risultato? Bocciato dopo poche ore il ricorso. Sì, peccato che il video che ho fatto ha una sola visualizzazione, la mia. Ovviamente non puoi neanche parlare con nessuno, non ci riescono i canali grandi, figuriamoci il mio. E l'ultima beffa sapete qual è? È che se prima di questo video avete visto la pubblicità, i soldi se li ha intascati tutti YouTube. Scusate lo sfogo, ho fatto questo video perché sono davvero deluso da YouTube, dalla poca considerazione che ha da chi gli consente di esistere, ovvero i creators. E poi ovviamente ho prodotto questo video nella speranza che contribuisca a farmi riottenere le ore di visualizzazioni necessarie per riavere la monetizzazione. Però aspettate un attimo, anche in questo video non uso la mia vera voce e non mi faccio vedere. Mi giudicheranno ancora non idoneo? No. Scherzi a parte, se siete nella mia stessa situazione, se avete già risolto o se semplicemente volete lasciarmi una parolina di conforto in questo triste giorno per il canale, lasciate un commento e se vi va anche un like per far vedere questo video a più gente possibile. Ciao!